Odiami allora, quando vorrai, e semmai vorrai ora, ora che il mondo è intento ad avversare ogni mio atto, alleati al dispetto della fortuna, fammi piegare e non piombarmi addosso per perdita ulteriore. Ah, quando il mio cuore sarà scampato a questo mio dolore, non sopraggiungere nella retroguardia d'una pena già vinta, non far seguire a una notte di vento un mattino di pioggia, per procrastinare una disfatta già decisa. Se vuoi lasciarmi, non lasciarmi da ultimo, quando altri piccoli affanni mi avranno fatto dispetto, ma vieni al primo assalto, così assaggerò fin dall'inizio tutto il peggio che può la fortuna, e altre specie di dolore che ora sembrano dolore, paragonate alla tua perdita, più non sembreranno tali.